No, per avere un attacco di panico, non mi si leva! Ho il quarto risciacquo, non si leva, mi stanno pure a cadere, no, no, sono paura! Non c'ho due peli in testa, mi sapevo... Non so che fare, non mi si leva... Mamma! Non si leva! Cioè, guarda il colore che cade! Stasera devo andare al concerto di Tony F sul palco con Tony F a fatti di tacco, ma come cavolo ci fanno, come dì? Non si leva, non si leva! Continua, su, lascia il colore! Sto solo facendo casino, non si leva! Devo mettere qualcosa di più strong, non si leva! Beh, sto venendo a piangere, non si leva, non si... Devo andare pure da credere, ma così ci vado! I miei capelli sono neri, così sembrano bianchi, no, non so che fare! Continua, su, lascia il colore! Torno se stogne perché mi sto per metter a piangere, c'ho paura di farmi una credita e rica qua!